Di quei giorni, a Magunza, una sirena, i vecchi e i giovinetti affascinava e la trasse Roberto all'orgia oscena e l'affetto per Anna evi obbliava. Intanto, afflitta da ineffabili pena, la fanciulla tradita lo aspettava, ma in malattese e al calar del verno, ella sochiuse gli occhi al sonno eterno. Grazie.